Italian Farmer Test non è solo prove in campo di trattori e di attrezzi, ma anche di mezzi tecnici e in questo caso pneumatici. Qua di fianco a me le Farmax R70 prodotte da CEAT. Nel video di oggi vedrete l'installazione di questi pneumatici e il primo test su strada a vuoto per capire comfort e stabilità. Ovviamente seguirà un altro video con la prova in campo e la pagella finale maturata dopo ore di test sia su strada che in campo. Ovviamente appena uscirà la prova in campo ve la lascerò qui in alto a destra pronta da vedere e ovviamente c'è sempre la descrizione che vi dà tantissime informazioni aggiuntive sia per riassumere quello che dico nel video ma anche quello che non dico. Poi trovate dei dati tecnici come le misure eccetera pronte lì da leggere. Comunque appunto a proposito di misure abbiamo al posteriore una 710/70 R42 e anteriore una 600/70 R30. Secondo me la misura 710 è un buon compromesso tra ingombri e comunque avere un'ottima impronta a terra come larghezza ed è per questo che al momento dell'acquisto di questo trattore ho scelto quelle misure di pneumatico e ho scelto le stesse misure confrontandomi con CEAT per avere una fornitura più vicina possibile come caratteristiche alle gomme precedenti, così da avere un paragone per capire ancora più dettagli. Prima di partire però ci tengo a ringraziare la ditta Prandini Pneumatici a Mozzecane in provincia di Verona per l'enorme disponibilità nell'installazione di questi pneumatici. Ormai la ditta Prandini Pneumatici è partner della mia azienda agricola da circa 30 anni tra acquisto di pneumatici nuovi e riparazione di quelli vecchi. Non mi resta che consigliarvelo, insomma il servizio è sempre stato puntuale e professionale, vi lascio i contatti in descrizione, ovviamente se siete delle province di Mantova, Verona, ma anche oltre, insomma 30 anni sono un bel test. Detto questo, partiamo immediatamente con l'installazione di queste CEAT Farmax R70. Ottimo, adesso che avete visto l'installazione possiamo procedere con il primo test su strada. Ah, e mi raccomando, non è che le gomme vecchie le butto via, cioè sono ancora buone, sono ancora utilizzabili, probabilmente le finirò perché già mi immagino i commenti, ah cosa fai, non c'era bisogno di cambiarle, cioè ragazzi si chiama The Italian Farmer Test, testo gli attrezzi, i trattori, le gomme, non è che acquisto, compro, cioè mi sono state fornite per il test, Mi raccomando che ci capiamo bene. Dai su, partiamo con questo test. Eccoci a bordo. Ragazzi, prima di partire con qualsiasi tipo di test e anche trarre le vostre personali conclusioni guardando questo video test e anche il prossimo, quindi quelli in campo, ci tengo a precisare che queste sono gomme normali. Quindi base, non tecnologia VF o IF, quindi bassa pressione e massima flessibilità, no, queste sono delle gomme normali e oltretutto vengono poste sul mercato a un prezzo davvero molto competitivo. A proposito di ciò vi invito ad andare nel vostro rivenditore CEAT locale o comunque guardare i contatti in descrizione e farvi fare una quotazione sulle gomme che vi interessano e appunto valutarle per diciamo dar prova a quello che vi sto dicendo.
Allora, le pressioni adesso sono 1,7 al posteriore e 1,5 all'anteriore, questo per emulare le pressioni della gommatura precedente, che sì, erano IF, ci tengo a precisarlo, ma appunto voglio avere un metro di paragone almeno in strada. E però non sono pressioni da strada, ragazzi, perché non sempre una bassa pressione vuol dire vantaggi, vuol dire vantaggio in campo, indubbiamente, ma in strada no. Aumentano i consumi sia di gasolio che di gomma, quindi attenzione. Oltretutto ho già fatto qualche test in campo, ci sono delle cose, degli elementi di queste gomme che vi dirò nella prova in campo che veramente mi hanno sorpreso, e anche ovviamente mi sono spinto a pressioni limite, proprio molto vicino a presentare i primi problemi, i primi cedimenti. Quindi ragazzi, veramente ci sarà tutta l'esperienza su queste gomme, e lo dirò anche nel video appunto della prova in campo. L'unico riscontro che non potrò darvi è quella della durata nel tempo, quindi la struttura, come rimane, la carcassa, il consumo in base alle lavorazioni e così via. Ovviamente sono andato prima a fare un giretto per le stradine di campagna in modo tale da scaldare olio idraulico e del motore. Il test del comfort in strada è molto soggettivo, sia per quanto riguarda l'operatore che quanto riguarda il trattore. Perché in questo caso sul trattore abbiamo una sala indipendente anteriore Hills eccezionale, che ammortizza in maniera impressionante, una cabina sospesa su 4 punti in gomma e quindi non attiva o comunque passiva a molle, quindi anche lì cambia da macchina a macchina, e soprattutto l'operatore può avvertire sensazioni differenti. Adesso ragazzi, guardo che qua ovviamente attacchiamo il lampeggiante, ci mancherebbe. Ok, e facciamo il nostro primo sparo in strada per vedere se sono stabili, se ammortizzano bene e soprattutto se ci sono rumori strani di rotolamento, perché sento ogni tanto dei colleghi passare in strada con le gomme che fanno, a momenti compongono delle canzoni. Bene, giù tutto. Adesso sono in accelerazione di questo trattore proprio base, quindi non dà il massimo dei giri subito, non è la massima aggressività. Ok, questa qui è una strada abbastanza dissestata perché presenta qualche buco ogni tanto, un po' di su e giù, cunette varie e così via. Ok, rumori strani no, una buca assorbita bene dall'Hills, dietro si sente un po' di più, però tutto sommato un'altra cunetta. Ragazzi, io adesso sto un po' in silenzio sia per farvi godere un po' il video ma anche per capire un po' di cose. Un'altra buca. Ok, asfalto un po' distrutto. Ragazzi, sto acquisendo, diciamo, informazioni. Qua c'era una buca abbastanza importante. Freccia, che ci giriamo. Freniamo. Ok, già che ci sono ragazzi lo metto in accelerazione massima. Ok, alta, via. Non l'ho mai provato accelerazione alta, sempre messo bello calmino perché l'acceleratore è sensibilissimo e bisogna farci su una mano notevole. Ok, ci mettiamo in strada. Giù tutto. Si sente la differenza, si sente veramente ragazzi differenza. Ovviamente in strada F2 al massimo, quindi la marcia stradale più lunga del vario, e si regola la velocità con freni e acceleratore a piede e basta. Non si può giocare come faccio io col manettino quando a bassa velocità, perché sennò si rompe il cambio. Allora, che dire ragazzi, non ci sono rumori strani, assolutamente, le gomme girano bene, sono anche stabili, non tirano da una parte o dall'altra. Non fatelo questo ragazzi a casa, questo di togliere le mani dal volante, era solo per capire se c'erano degli spostamenti strani.
dati dalle gomme, però no, le convergenze del trattore sono a posto, quindi perfetto. E un bel comfort, ragazzi, vi dirò, nessun rumore, confortevoli, le buche le assorbono bene. Ovvio che rispetto a una gomma molto, diciamo, flex, quindi flessibile come quelle che avevo prima, ci si accorge un po' della differenza nell'assorbimento delle buche a parità di pressione. Diciamo che queste sono un po' meno flessibili, però insomma quelle che avevo prima sono gomme, diciamo, di una tecnologia totalmente diversa da queste che anche Ceat fa con i suoi modelli. Perfetto. Rimetto, prima di dimenticarmi, la trasmissione appunto meno aggressiva possibile, perché ragazzi non mi serve. Ok, soprattutto perché non faccio trasporti, non ho grandi carichi e il fattore appunto della sensibilità dell'acceleratore che vi dicevo prima è soprattutto a vuoto, ovvero non c'è carico e quindi lui appena si tocca un attimo l'acceleratore parte subito da far paura. Quindi che dirvi, prime impressioni su strada, una gomma che comunque è centrata, va bene, a posto, quindi costruita bene, non fa rumori strani come vi dicevo prima e l'assorbimento delle buche è più che buono. Certo che avendo provato tecnologie IF e VF superiori sento che hanno una carcassa più rigida, questo è da dire, e sono super trasparente, sarò super trasparente anche nella prova in campo perché sto già raccogliendo dei dati. Abbiamo provato a pressioni proprio limite, che al di sotto non si può scendere, fino a quasi far girare le gomme purtroppo, e poi anche pressioni più alte e così via. Soprattutto, ragazzi, la parte importante della prova in campo sarà la pagella finale, perché sarà frutto di ulteriori ore oltre ai video test, quindi dovrete guardare anche la pagella della prova in campo che troverete molto presto, ragazzi, perché penso di pubblicare il video nel giro di massimo 2-3 settimane, giù di lì. Mi raccomando, per informazioni aggiuntive avete la descrizione e scrivete un commento, cercherò di rispondere a tutti con informazioni. Non so se avete domande sulle gomme, sui test, se volete vedere qualcosa in particolare magari, non so, ve lo mando su Instagram, su Facebook, eccetera. Anche lì seguitemi, ragazzi, mi raccomando, su Instagram e Facebook, perché metto magari qualche contenuto aggiuntivo, anche magari qualche ripresa dall'esterno, come avrò messo anche in questo video. Niente, ragazzi, perfetto, qui siamo a posto, abbiamo fatto anche il nostro veloce test in strada. Sarebbe bellissimo provarlo con un carico, però purtroppo uno, non è stagione, e due, ho tutti i cambi attaccati a casa, non ho particolari carichi da fare, rimorchi e così via. Quello insomma sicuramente è un test che mi mancherà e mi sarebbe piaciuto fare, magari adesso, non so, con prossime gommature vedrò di organizzarmi anche con qualche collega magari che può fornirmi un carro, andare a fare qualche trasporto, eccetera. Non lo so, sto dicendo un po' così, vediamo cosa arriva man mano in questi test. Niente, ragazzi, detto questo io vi mando un caro saluto, seguitemi su Instagram se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al canale e noi ci vediamo nel prossimo The Italian Farmer Test.